Oh, bambini miei, come al solito, non avete capito una ceppa? Oh, la poltrona inchiuderò, si è un complotto e di perciò, scudatevi le dimizioni. Oh, dalle spinte che mi va, resta inteso che si può, mitighiamo le accuse che fanno tutti come me. Solo che una scusa tro, la insaputa invocherò. Sì, in Europa ce la so, c'è la parola di misce, un'altra, vivibola mia, la verità non c'è. Ah, però, mi, se tu mi leggi, eh, faccio il listo casi miei. Solo pochi anni a home La ne ho ne troppo Si un collagio non avrò E qui dissi va di tenso Dove mi fanno me ne vò